Allora, è da quando sono piccola che aspetto questo momento Io aspettavo questo momento, adesso finalmente io ce l'ho fatta Senza barare, non ho sbagliato lettere apposta E niente, basta, ho acquisito 8 punti in più di intelligenza Cioè non parlatemi perché già ho capito quello che dovete dirmi, ok? Allora, è da quando sono piccola che aspetto questo momento Io aspettavo questo momento, adesso finalmente io ce l'ho fatta Senza barare, non ho sbagliato lettere apposta E niente, basta, ho acquisito 8 punti in più di intelligenza Cioè non parlatemi perché già ho capito quello che dovete dirmi, ok?